Passiamo giubito al quinto concorrente, Olga. Il quinto concorrente di stasera è giovanissima, viene da Gaeta, Diana Patrizia Sorrentino. Quindi anche ha detto abbiamo tre concorrenti, Diana Patrizia e Torrentino. Bene, allora chi è Diana tra voi tre? Ha una sola, è presentata una sola. Allora tu sei Diana, Patrizia o Torrentino? Diana Patrizia e Torrentino. Tutto una? Ah, vabbè, bisogna risparmiare. Allora, da dove vieni, dimmi? Vengo da Gaeta. Ah, Gaeta, va bene, sei Gaetana? Sì. Va bene, che bene sei venuta qua a fare? A cantare. Una cantone? Sì. E che cosa? È una canzone di Fabri Fibra. Ah, Fabri Fibra, è una cantone molto, diciamo, impegnata. Ti piace Fabri Fibra? Sì. È meglio Fibra Fabri? No. No, è meglio Fabri Fibra. Allora potiamo, mi dicono, ecco, l'energia che non ti ha pentito niente, quello che hai detto tu. C'è problema, ti ha tolto la voce, grazie. Allora, si sente bene l'energia? Si sente, lei si sente bene, eh? Io mi sento benissimo. Detto questo, lei è di Gaeta e canterà una cantone di Fabri Fibra, una cantone che dubito l'aspetta. Prego. Allora, diamo Diana, Patrizia e Torrentino. Prego. Saluta, saluta Diana, Patrizia e Torrentino. Saluta, saluta tutti e tre, via, dai. Vieni tirando. Intanto ci vediamo più tardi, grazie, grazie, prego. Grazie. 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 Fabri. Fibra. In the mix, in the mix Incominciamo, incominciamo, incominciamo Incominciamo, qua dentro non si respira Qua dentro non si respira, qua dentro non si respira Ah, incominciamo, incominciamo Qua dentro non si respira Questa tipa appena incontrata si presenta come una fata Ascolta musica alternativa e dice io sono trasgressiva Occhi solo per te sei oro, te solo, solo te tesoro Siamo tutti fuoco nel fuoco, siamo un altro, facciamo un gioco E tu, tu, tutto d'un tratto, servi sempre più interessata Ce ne svento l'innamorata, anche io ti leggo una serenata Quante volte di me l'hai data, mi risponde mai, che cazzata Io con te, tu con me è andata, non te ne pentirai, che cazzata Tu non mi lascerai, cazzata, e io non ti lascerò, che cazzata Dicono tutti questa cazzata, bevono tutte questa cazzata Tu non mi lascerai, cazzata, e io non ti lascerò, che cazzata Dicono tutti questa cazzata, bevono tutti questa cazzata Ho un assitto che è un'ammazzata, non guadagno mezza giornata Quando bevo io dico stronzate, sono sterile, che cazzata Lei mi guarda imbarazzata, questa tipa tutta abbronzata Che lavoro fai? Guarda, lavoro in banca e sono socio di, che cazzata Ho pure un locale qui, che cazzata È chiuso ogni venerdì, che cazzata Lesbo? Eh? Chi? Cos'è stato? L'hai sentito? No? Che cazzata Voglio che passi qui la nottata, una come te l'ho sempre cercata Ma lei mi domanda se hai fidanzato Io mi faccio, che cazzata, tu non mi lascerai, cazzata E io non ti lascerò, che cazzata Dicono tutti questa cazzata, bevono tutte questa cazzata Ho una relazione a distanza, ci vediamo una volta al mese Ci chiudiamo dentro a una stanza, sembra una tortura cinese Tu non mi lascerai, che cazzata Te lo dico pure in cinese A Takao, a Troia, in cinese, al ristorante non vado a spese Cosa? Anche la zuppa inglese Lei mi dice non ho pretese Basta fare una volta al mese Sì, magari una volta al mese Tu non mi lascerai, cazzata E io non ti lascerò, che cazzata Dicono tutti questa cazzata Bevono tutte questa cazzata Tu non mi lascerai, cazzata E io non ti lascerò, che cazzata Dicono tutte questa cazzata Bevono tutti questa cazzata Ciao, dimmi, sei qui da un po' Ma quanto bella sei, io lo so Ci vieni spesso qui, io lo so E per altra gente poi, io lo so Se fossi un passo, se fossi un vero passo Tu ci sbagli, mi ammazzo Ti piace il ca', ti piace il ca' Il calcio? Questa canzone è uno strassio Forse ci ho preso un po' la mira E sono un'altra che se la tira E noi che siamo qui tutti in fila Soffocare non si respira Qua dentro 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 non si respira Incominciamo Incominciamo Qua dentro non si respira Tu non mi lascerai, cazzata E io non ti lascerò, che cazzata Dicono tutti questa cazzata Bevono tutte questa cazzata Tu non mi lascerai, cazzata E io non ti lascerò, che cazzata Dicono tutte questa cazzata, bevono tutti questa cazzata Dicono tutti questa cazzata, bevono tutti questa cazzata Diana Fabrizia Sorrentino, vieni, vieni Allora Diana, da questa parte al centro è un testo molto pregnante devo dire ho capito poche cose ma una in particolare il titolo di questa canzone che cazzata bene bene a questo punto però vogliamo sapere se il pubblico in sala ha gradito o no attraverso l'applauso o il dissenso vogliamo partire con la formula magica un attimo di silenzio sta per partire il diniego o l'assenso sei piaciuta brava brava 10 punti anche per te giuria qualcosina da dire? sentiamo qualcun'altra sentiamo Francesca volevo dare semplicemente un consiglio un consiglio il fatto di fare poi questo tipo di musica così molto giovanile ti dovrebbe portare anche a fare un po' di danza se già non la fai sì facci il pop ecco perché secondo me dovresti muoverti un pochino meglio dovresti cercare di muoverti questo è un consiglio che ti do bene bene segui il consiglio perché è una grande esperta lei andiamo con l'attestato bene Diana Patrizia Sorrentino bravo l'attestato Olga Olga andiamo grazie a tutti grazie a tutti